Ed ora vi presenteremo Mare Nostre. Nella produzione poetica di Luigi Illuminati rivestono un'importanza notevole i versi destinati alla musica e al canto. I testi musicali sono stati applicati da Antonio Diorio, suo indimenticabile amico e collaboratore. Il primo che diede all'Abruzzo la canzone in purezza e spontaneità di espressione. Le canzoni che portano il binomio Illuminati di Diorio sono caratterizzate da parole e musica che si accordano in una saldatura singolare, per cui il testo poetico gareggia in bellezza con il tema musicale. Ne è prova Mare Nostre, inno al mare è uno dei più famosi canti di Illuminati, delicatezza molteplici di toni. Questa canzone una sera fu cantata sulla laguna di Venezia alla presenza di Pietro Mascagni, il quale ammirò la composizione poetica e musicale e ne volle una copia. Per voi Mare Nostre. Applausi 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.